Ehi! Ehi! Ehi, Mela! Mela! Ehi, Mela! Ehm, sì? Mela! Ehi, Mela! Hai detto il mio nome ed io ti ho risposto. Che vuoi? Mela! Ehi, Mela! Mela! Ehi, Mela! Che c'è? Succhiami il cazzo! Ehm, scusa, cosa? Che? Ma che vuoi? Succhiami il cazzo, Mela! Ehi, Mela, succhiami il cazzo! Ehm, non credo di poter soddisfare quest'ultima richiesta. Cosa? Perché non zucchi? Beh, per prima cosa io non ti conosco nemmeno e per seconda cosa ci sono qua proprio i miei bambini. Ehi, bambini, venite qui! No, bambini, non guardatelo, guardate me. Ehi, Mela! Coltello!